tutorial su angelina mango e canta la noia brano costruito sulla scala minore melodica di re minore e gli accordi principali che troviamo su questo su questo brano sono esattamente tre diciamo più importanti è la tonica di minore poi abbiamo il sol minore che è il quarto grado sottodominante e la settima che la dominante e la alcune volte la alcune volte la settima secondo della della tensione che si vuole si vuole far sentire la scala minore armonica che si sente nelle prime note della guitarra è esattamente questa melodica scusate proviamo a vedere i primi accordi re minore poi li metto in tabulato sol minore quindi passaggio da re minore a sol minore dobbiamo alzare tutti e quattro alle dita andare escesi sol minore alcune volte la alcune volte la settima vediamo come inizia per sentire il ritmo per sentire il ritmo la minore possiamo suonare un accordo lungo a quattro quarti ora suoniamo gli accordi tutti down l'accompagnamento è esattamente down però ogni accordo down non vale non in questa maniera ma come se fosse un down stoppato lo stoppato si ottiene sia con il palmo della mano che con le mani sinistra rialzando tipo così non è stoppato ma in inglese si chiama unmuting rialzando un po' la mano si ottiene quell'effetto stoppato quindi quando sono suonati in questa maniera sono semi minimi le accordi e le down stroke si sentono pienamente in questa maniera sono come scritti a crome con la pausa quindi croma pausa croma pausa down up in pausa down up in pausa down up in pausa down out in pausa sentiamo un attimo ragazzi gioco gioco un po' gioco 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 A questo punto ci si potrebbe mettere anche e aggiungere allo strumming un altro tempo Down, up, down, down Down, up, down Dicevamo che a questo punto si può aggiungere anche ritmicamente Down, up, down, down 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 Questo cambia il ritmo proprio nell'inciso Entriamo Down, up, down, down Down, up, down, down Down, up, down, down Down, up, down, up, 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 down